sono nutrito prevalentemente, se non che quasi unicamente, di carne, uova, pesce, grassi animali, lardo, strutto. Sono stato svezzato in un'alimentazione prevalentemente, per come la definiscono oggi, carnivora. Non riesco neanche a mettere un pezzettino di qualunque cosa verde in bocca. Molti dei miei coetanei sembrano più vecchi di me di 10 anni, non sono minimamente in grado di fare quello che faccio io atleticamente. Ho risolto dapprima dei problemi di salute, perché erano fondamentalmente quelli che mi hanno spinto a cercare di capire cosa ci poteva essere che mi poteva aiutare, insomma, a cambiare. E i problemi di salute erano tanti. Tant'è che venne svezzata passando direttamente dal latte materno al brodo d'ossa, al tuorlo d'uovo, al fegato crudo, alla carne, al pesce, a tutte le cose che già normalmente in quella famiglia da qualche tempo ormai si adoperava nel mangiato. In questo video oggi vorrei parlare con una persona che ho qui accanto, molto interessante e che è soprattutto noto nei social negli ultimi tempi per il suo cambio di stile di vita e di alimentazione. Per cui è un tema che a me interessa moltissimo. Ciao Thomas. Buonasera a tutti, ciao dottor Zennaro, grazie per avermi invitato. Ecco, vorrei partire con te Sì. con una domanda semplice, insomma. Come sei arrivato a questo tipo di stile di vita? Cosa ti ha portato? Ma allora io ho avuto, come ho raccontato diverse volte, la possibilità, per così dire, il caso, sono stato allevato dai nonni e dai bisnonni. Questo sicuramente mi ha consentito di approcciare ad un'alimentazione un pochino più antica, considerato poi comunque che sono sardo. Perciò sono stato svezzato in un'alimentazione prevalentemente, per come la definiscono oggi, carnivora, nel senso che comunque mi sono nutrito prevalentemente, se non che quasi unicamente, di carne, uova, pesce, grassi animali, lardo, strutto, insaccati sì, però prodotti da noi. Il pane era qualcosa che si faceva da dei grani completamente diversi di quegli anni e consumato molto moderatamente. Verso l'età circa di 13 anni mi sono approcciato e appassionato molto allo sport in genere, quale anche il culturismo, e il mio maestro del tempo mi introdusse all'alimentazione gironda di un famoso atleta degli anni 40 che Mm. consigliava una esclusione totale di carboidrati e un consumo di 1,5 kg di carne e 36 uova al giorno. Non mi feci pregare, quindi incominciai da subito un po' queste pratiche alimentari, un po' anche indotte dalla ricerca atletica e dal suo risultato. Fattore che mi ha portato a oggi a perseguire costantemente questa alimentazione fino a oggi che ho 47 anni. E Mm. chiaramente mi ho riportato ovviamente una testimonianza, ma anche dei risultati. In primis il fatto che avendo 47 anni e mai neanche una carie, e tutti i miei denti, questo qualcosa in qualche modo lo testimonierà. Poi ho praticato sport agonistico a buon livello e sono riuscito a farlo sempre adoperando i grassi e non i carboidrati, o quantomeno questa tipologia di struttura alimentare, che nel tempo è andata variando e adeguandosi maggiormente di più alle mie esigenze, però in linea di massima è sempre stata unicamente questa da sempre. Certo. E come hai affinato questo tipo di alimentazione, particolarmente per il tuo fisico, per le tue abitudini? Quello che ho potuto osservare durante la pratica di questa alimentazione ormai da decenni è che i grassi fanno da padrone dal punto di vista energetico e Mm. anche dal punto di vista della crescita muscolare, perché nel momento in cui li tengo particolarmente alti, con lo scopo di applicarci anche una metodica di allenamento atta allo sviluppo muscolare, quale un classico allenamento del bodybuilding, ok, per così Mm. dire. Questo mi consente di andare incontro maggiormente alla crescita muscolare. Quando voglio asciugarmi dei grassi e pratico più il pugilato o altri sport un pochino meno statici, diciamo così, Mm. a quel punto creo una ciclizzazione, un rimodellamento dell'uso dei carboidrati, dei grassi come fossero i carboidrati per chi li usa, cioè li abbasso.
E certo. fondamentalmente il valore proteico lo porto a sazietà. Il corpo ormai lo faccio da così tanto tempo che mi richiede cibi poco cotti e anche un quantitativo che non è mai esagerato alla fine, perché essendo anche nutrienti molto ricchi, quel quantitativo ormai il mio corpo è in grado di assimilarlo bene, completamente, in un'ottima misura, e perciò questo mi consente anche di non mangiare enormi quantità di cibo, tuttavia. Certo. E senti, riguardo al tuo passato, all'infanzia, quali sono i ricordi particolari proprio sull'alimentazione di quei tempi? Beh, ad esempio, dal punto di vista del cibo, per così dire, industriale, io non me lo ricordo. In casa non c'erano le Mm. merendine, i gelati, le mozzarelle, le piadine, non lo so, una marea di tutti i formaggini, tutti quei prodotti confezionati che si trovano adesso nel supermercato provenienti dal latte vaccino iperpastorizzato. In casa c'era del formaggio dal latte crudo, ovino, che veniva mangiato anche moderatamente perché doveva durare per la famiglia e per la Mm. settimana. Quindi non è che c'era un ingozzarsi di questo, non ci si faceva il panino, eventualmente si poteva tagliare un piccolo pezzo di pane, ripeto, da un pane che durava una settimana, che era di altri Mm. grani, e comunque è indicato dai nonni stesso, con un consumo sempre corretto del tipo del volume di quello che si mangiava, non c'era un abbuffarsi delle Mm. cose. Nel mio ricordo c'era la merenda con il lardo, ma anche mia moglie, che è Mm. molto più giovane di me, di quasi 10 anni, anche lei faceva merenda con il lardo, anche se ha conosciuto già un'altra fase alimentare. Però in linea di massima è stato questo. Quindi in casa io potevo trovare la salsiccia, il formaggio, potevo trovare le mele quando era stagione del mele, si trovavano delle patate, ma poi diventavano vecchie e non si consumavano neanche più. Fondamentalmente era questo, non era insolito mangiarsi un po' di carne rimasta da pranzo, o delle uova, che sono il classico, che apri il frigo, hai le Mm. uova, e le giri al volo e le butti giù. No, insomma, quello di cui ci si poteva nutrire era quello di cui si disponeva in modo ovvio, dico io, senza Sì. tutti quelli che sono gli abusi e gli esuberi di cui si dispone oggi facendosi una semplice passeggiata al supermercato. So che hai scritto un libro sui pastori sardi, le loro abitudini. Sì, Ci puoi dire qualcosa? sì, ho voluto innanzitutto adoperare la figura del pastore sardo, in quanto si tratta di una persona che per ovvie ragioni viveva in un contesto in cui aveva la possibilità di potersi nutrire chiaramente con ciò che si trova in natura. E per quanto purtroppo alcuni, e per fortuna solo alcuni sardi mi contestano il fatto che invece i loro nonni sono vissuti mangiando pasta e fagioli, Mm. circoscrivendo la vita di queste persone in un periodo storico adiacente a quello più o meno tra la prima e seconda guerra mondiale, quindi in un periodo storico in cui c'erano chiaramente delle carestie e delle necessità per cui bisognava fare ulteriormente diversamente. Però dal punto di vista logico, le abitudini alimentari di un pastore sardo, che erano chiaramente i derivati di latti e latticini provenienti dal suo bestiame, però di che cosa? Ovini, caprini, dal latte crudo, ed è già un fattore importantissimo, Alimentati anche in un certo modo, alimentati, immagino. alimentati Non nel in modo livello più, industriale. e soprattutto fattore molto importante, alimentati realmente allo stato brado. Quindi questo va contestualizzato in primis. Poi, per quanto riguarda il consumo della carne, che mi dicono si mangiava una volta all'anno, ma allora io dico questo. Innanzitutto io personalmente sono testimone di quando mio nonno macellava una scrofa e durava un anno per una famiglia, sotto forma di salsiccia, guanciale e qualunque altra cosa, che comunque ogni giorno un pezzettino mangiavi. Quindi va da sé che, come vedi, la carne la stai mangiando ogni giorno, perché non si tratta del prosciutto comprato alla Coop. Bisogna anche sempre contestualizzare questo. Le salsicce fatte da noi, quando le tagli, non è che le mangiano così compatte e dure, si vede che è un'insaccata di carne pulita senza aggiunta di nulla, a parte questa specifica. E la caccia, Mm. come può un uomo
che io stesso che vivo in montagna, in campagna, girare, io non ho bestiame che seguo tutto l'anno, anche se ho animali a periodi, ma ho tutti, la maggior parte dei miei amici che lo fanno e vivono comunque in montagna. Ma le pare a lei, dottor Zennaro, che un uomo che vive in montagna a contatto con la natura, in lui non ci sia l'idea della caccia in qualunque forma che fosse, di qualunque animale possibile da catturare con un laccio, con qui, con là, cioè, perché vive nel contesto della natura. Da qui va il mio libro, che fa un elenco con qualche riferimento storico in cui cerco principalmente di adoperare il senso di logica, perché faccio anche una specifica. Io conosco la maggior parte dei pastori di oggi che fanno colazione al bar. Cambiamento Il della cambiamento la modernità. la modernità è abissale, quindi perché talvolta mi hanno contestato alcuni che dico io faccio il pastore e mangio la pasta asciutta e il pane. Dico Mm. sì, ma tu fai il pastore di un'altra epoca, con altre scelte, perché io ho degli amici che comunque vivono così ancora e usano veramente i loro prodotti. Poi chiaramente gli allevamenti di altro tipo ti consentono di usufruire anche di altre carni, ho capito. Siamo anche 8 miliardi su questo pianeta, non ho scelto io che i tempi arrivassero come arrivano, però chiaramente il libro fa riferimento alla figura del pastore sardo in quanto una persona che non aveva certamente bisogno di andare al supermercato e che ciò di cui si nutriva era ciclico e stagionale, compreso per la Senti, frutta e la verdura. certo, parlami un pochettino anche del tipo di animali che si possono, che trovi, che si trovano e che fanno base dell'alimentazione. Hai parlato dei maiali, ma questi erano probabilmente più da un allevamento, ma a livello di caccia o di animali che comunque si possono trovare e con cui si sono nutriti per secoli, cosa mi dici? Qui io personalmente ho cercato di mettere in piedi negli anni e nel tempo una rete di contatti che ha a che fare con tutti coloro che pescano, che cacciano o che allevano in un modo specifico, ciclico, pulito. Di fatto ho pubblicato diversi video da un amico da cui io mi appoggio. Chiaramente da lui l'agnello o la pecora verrà mangiato solo quando stagionalmente è possibile. Tuttavia vengono allevati anche un bovino, qualche scrofa, nel periodo di caccia tutto ciò che vola nel cielo, cammina nella terra o nuota nei mari e noi lo raccogliamo, sempre attraverso questa rete di persone che io nel tempo ho creato perché chiaramente è una sopravvivenza, è una caccia anche per me. Io magari mi occupo di altro. Anche del pesce mi hai parlato adesso? Sì? Sì, certo, assolutamente, anche il pesce. Io ho Anche diversi la pesca capita. Ah, sì, sì, io ho diversi amici che vanno a pescare, che ci vanno spesso, quindi ovviamente sanno che io in primis mi nutro di questo, perciò vanno a pescare, il primo campanello che suonano è da me. Tommy, ho questo, mi sono capitati 2 polpi, un'orata e 3 sepi, li vuoi? Ma certo, dammeli, li mangerò la sera e l'indomani, sicuramente. Lo stesso vale per qualunque tipo di selvaggina per stagione che è possibile reperire. Per quanto riguarda ciò che non riesco a reperire così liberamente, ho ulteriormente una rete di amici allevatori, quindi che mi danno possibilità di un manzo allevato localmente. Maiale ne mangio Mm, poco, quasi mm, niente, anzi mm. non ne mangio proprio fondamentalmente. E tra i tagli di carne, tu cosa prediligi nella tua dieta normale? Il muscolo o ci metti dentro anche gli organi? Io mangio qualunque tipo di taglio, qualunque parte dell'animale esattamente così come viene, perché magari lo compro come mezzana, che comprende perciò anche parti degli organi, quindi si parte dalla testa e si mangia tutto fino alla coda. Mm, Perciò mm, durante questo ciclo capiteranno chiaramente anche gli organi, sì. E solitamente se si tratta di quelli di selvaggina, il giorno stesso che arrivano, il fegato io lo taglio a fettine sottili e lo mangio crudo. Lo mm, trovo buonissimo, è una mia, fa parte del mio senso del gusto. Fondamentalmente cerco di mangiare crudo tutto ciò che posso perché mi piace, che mm, poi fa mangiare tutto crudo fondamentalmente. mm, Però mm, solitamente quando faccio i tagli della carne, tutto ciò che viene macinato, reso trito, che possono essere
gli scarti di tutte le parti vicino alle ossa, dai quali poi verranno fatti i brodi, comunque non viene scartato nulla, perciò viene mangiato nell'immediato quello, un pizzico di sale si mangia crudo, si può congelare a pacchetti, ogni tanto scongeli, lo rimangi comunque crudo, se scongela piano piano fuori dal frigo va benissimo, e tutto il E quindi resto, bistecche, le- costata. le tue metodiche invece di conservazione delle parti muscolari, che magari sono in quantità da non riuscire a consumare nell'immediato, come ti arrangi? Che tipo Io nel mio, di conservazione usi? Io nel mio frigorifero ho solo la carne e solo il grasso, quindi nei suoi reparti io ci poggio direttamente la carne con un pizzico di sale sopra e anche tutto il grasso a pezzi. Si conserva tranquillamente per delle settimane, rimanendo Mm. buonissima, anzi diventa anche sempre più tenera perché va in una specie di frollatura. Ovviamente il frigorifero lo tengo Mm. solo per questo, però non posso tenere così. Non ho un frigo abbastanza grande da poterla tenere tutta così, perché se avessi Mm. un ambiente per poterla tenere tutta così, si potrebbe consumare fin tanto che io la possa completare per tutto il mese senza problemi. Solo per una questione di spazi, un'altra parte verrà congelata nel pozzetto. Però una volta scongelata avverrà comunque la stessa pratica, passerà nel frigorifero e rimarrà lì nel tempo dei giorni che impiegherò per consumarla. Certo. Quindi ovviamente la carne e gli organi hanno la preponderanza, ma in Sì. modo assoluto o ci sono anche frutta e verdure che tu inserisci, magari non continuamente, ma saltuariamente nella tua alimentazione? Quest'anno ho mangiato due prugne perché sono passato davanti a un albero di un amico che era proprio lì in un terreno, ne ho raccolto due e le ho mangiate. E poi ho mangiato forse 20 chicchi al massimo così d'uva perché sono passato il mese dopo nella vigna, ne ho staccato un pezzetto e l'ho mangiata. Mm. Altrimenti non consumo la frutta. Non la consumo perché non ne sento la necessità e se la introduco, ma proprio senza nessun dogma, e percepisco immediatamente degli svarioni glicemici. Io sono anche una persona che si allena ancora tanto e forte, quindi ho un Mm. ottimo contatto col mio valore energetico e muscolare in termini generali, fisici. Proprio a livello biologico mi accorgo di ogni variante, perciò non includo la frutta per questo motivo, però in quel contesto di passeggiata l'ho assaggiata, Certo. però non le includo. Per quanto riguarda la verdura, purtroppo io dico chiaramente di regione, di stagione, selvatica, qualche tubero con lunghe cotture, delle lavorazioni adeguate e anche ingeribile e non penso che possa essere un problema. Personalmente non riesco neanche a mettere un pezzettino di qualunque cosa verde in bocca perché non mi piace immediatamente la sensazione che mi dà il corpo. Mi gonfia Certo. e non penso che si tratti di non flessibilità metabolica, in quanto comunque qualche altro cibo mi capita di introdurlo quando so che è fatto bene con buoni ingredienti e non mi reca mai nessun problema. Per dire, Mm. perché lo mangio contestualizzandolo bene e certamente senza massacrarmi nei quantitativi. Però frutta e verdura, se io li ingerisco, me ne accorgo subito che qualcosa sta Mm. cambiando nel mio equilibrio e perciò non la includo. Riguardo ai latticini, ne fai uso? Latte, No, formaggi? no, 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 assolutamente. Allora, posso disporre di latte, di formaggi dal latte crudo, da freschi a stagionatissimi, di bestie che sono super grass fed. Ecco, quando mi capita, ad esempio la settimana scorsa, una mia allieva mi ha portato un pezzetto proprio di formaggio, un triangolino di formaggio di pecora dal latte crudo, fatto benissimo, di pecore cresciute benissimo. Ne ho assaggiato un pezzo il giorno stesso e forse un altro pezzetto l'indomani, ma non rimangerò formaggio neanche quando capiterà che me lo ridaranno perché non lo includo. Li Mm. sento dal punto di vista atletico, sento che mi inspessiscono la pelle, Quindi mi come rallentano tua un po' la... esperienza proprio
esperienza personale non ne vedi un beneficio, magari tutt'altro. Però Personalmente no. a livello invece di alimentazione sarda del pastore dovrebbe essere Sì, incluso, no? perché Il latte intero, diretto, lo fresco è, lo è, di fatto mi è anche capitato di consumarlo, sia per prova che per periodi. Personalmente, come dicevo poc'anzi, non li consumo perché dal punto di vista atletico e anche estetico tende a bollirmi, a darmi un rallentamento nei termini di digestione rispetto a quello che percepisco con la carne e con i grassi saturi degli animali stessi, ma ha a che vedere con la mia personale percezione. Certamente in un'alimentazione come è stata quella sarda sul Basageru, che è la prima fermentazione del latte appena tirato fuori, Mm. quello sì, mi capita anche a me di averlo mangiato, è buonissimo, non mi dà nessuna reazione. Non lo includo, scelgo di non includerlo perché comunque io non faccio una vita pastorale in montagna in un ovile, ma sono comunque stato un atleta, ho una palestra, insegno e applico anche le conoscenze dell'era moderna. Poi che il consumo di un latticino ovino, caprino, in una terra di un animale che è arrivato al pascolo in modo libero, sia stato consumato da una persona che poi cammina 13 ore al giorno, si massacra di lavoro, di fatica e comunque non si sta ingozzando di chili di formaggio, va da sé che è stato chiaramente un alimento ottimo, però va Certo. contestualizzato tutto ciò che gli è intorno al consumo del formaggio, oltre che al tipo di formaggio stesso. Personalmente, trattandosi pur di formaggio ottimo dal latte crudo, non lo includo nella mia alimentazione, personalmente e anche per ciò che ho potuto osservare in comunque quasi 30 anni di insegnamento con le persone. Ho potuto osservare il risultato dell'includere o meno un certo tipo di alimento, seppur di buona qualità, perché tutto dipende anche dal suo consumo per quantità e dal tuo personalmente in termini di metabolismo, suppongo. Certo. E gli allievi che tu segui, le persone che segui così in palestra nella loro attività, immagino che tenderanno a cercare di imitare o a tirar fuori quello che di più importante ti contraddistingue, no, in questo tipo di alimentazione. Hai visto anche in loro dei risultati particolari, qualche situazione critica che ti ha fatto riflettere, qualcosa che vuoi dire a riguardo? Allora, chiaramente le persone che si avvicinano da me rimangono incuriosite, poi comunque io li alleno, ho una palestra, quindi c'è un confronto con me e un dialogo. Io non do diete a nessuno, non ho specializzazioni per farlo e poi soprattutto perché credo nel fatto che una persona deve essere in grado di capire come nutrire se stessa attraverso alcuni parametri, chiaramente anche quelli della conoscenza. E a oggi, grazie a Dio, essendoci anche bravi professionisti come lei, io di fatto dico sempre di andare a vedere e cito fuori dei nomi, tra i quali anche il suo in merito, proprio a supporto del fatto che dico sì, io mangio in questa maniera. Quindi molti provano, cercano di capire che cosa succede e quello che succede è sempre qualcosa che io osservo ormai da quasi 30 anni, compreso con gli elementi di tutta la famiglia. Poi dopo le dirò un fatto curioso riguardo una famiglia. Ognuno di queste persone chiaramente incomincia il primo periodo con fatica perché si deve disintossicare da quelle abitudini e soprattutto dai condizionamenti che lo hanno portato a credere che alcune cose siano benefiche ed essenziali. Però cosa succede? Che loro sbattono davanti ad una realtà. Molti dei miei coetanei sembrano più vecchi di me di 10 anni, non sono minimamente in grado di fare quello che faccio io atleticamente e allora a quel punto mi dico, ma tu lo fai da tutta la vita e io rispondo, appunto, perché cosa pensi che succederà se incomincerai a farlo tu adesso per poi il resto della tua vita? Non ci passeranno diversi mesi che succederà qualcosa di incredibile. La maggior parte, perché comunque io mi alleno in modo serio, accetto persone che hanno voglia di fare altrettanto, imitano questo percorso e trasformano la loro vita. Ora, io non dico che l'alimentazione debba essere la panacea per ogni male, ci mancherebbe altro, entrano in gioco anche altri contesti. Io di questo ne sono chiaramente consapevole, però non posso negare che chiunque sia arrivato grasso e con patologie di diversa natura
di diversa natura, dalla psoriasi alle tonsilliti, le otiti, catarri, dolori articolari, ammalarsi continuamente, e chi ne ha più ne metta, siano nell'arco di qualche mese, una volta entrati in una parte che io considero disintossicante, cioè hanno eliminato, hanno smesso di farsi la spesa al supermercato, hanno capito che devono impegnare i loro soldi per nutrirsi in modo sano. Una volta che agganciano l'evidenza, li travolge per la seconda volta. La prima, quando sono venuti, hanno visto; la seconda, nel momento in cui lo stanno provando. Perciò questo è un dato di fatto incontestabile, e questo succede ai miei atleti. Sul tipo di allenamento che usi per te o che proponi anche ai tuoi allievi, puoi dirci qualcosa di particolare? Cioè in pratica la tua giornata o la settimana, come l'hai organizzata per tenerti in forma? Io applico quello che ho definito nell'arco del tempo con delle parole semplici e banali, che io chiamo il metodo del guerriero. Però è Mm. chiaro che colui che definisce se stesso guerriero deve essere capace di attenersi a dei principi e dei valori che innanzitutto hanno a che vedere con la natura e col rispetto di essa. Perciò lì incomincia un viaggio interiore anche di un Mm. certo tipo, che passa anche attraverso la formazione del fisico. Infatti io qui da me ho atleti che sono bambini di 10 anni e giovanotti di 80, che hanno incominciato a rendersi conto che attraverso un'alimentazione di un certo tipo e un allenamento adeguato, a seconda del soggetto chiaramente e del livello di cui si presenta, è in grado di trasformare la propria vita, perché ne varia l'intera qualità della vita stessa. Io posso dire una cosa riguardo questo, una massima testimonianza che uscirà presto, poi anche tra le testimonianze. Abbiamo casi di una persona che è arrivata da noi in sedia a rotelle, ingolfata di zuccheri, farmaci, antidepressivi e parole sconfortanti da parte dei medici. Abbiamo tolto la parte sconfortante, corretto l'alimentazione, è obbligata in un certo qual modo, con la carica emotivo-energetica, a dire: in piedi, soldato, alzati e combatti per te stessa. Adesso questa persona vive una vita normale, cammina, fa lo squat, fa la pressa, va ai concerti, fa le scale. Una persona che ha subito 35 interventi, che ha avuto un macello nel suo corpo, il tutto non dico risolto, perché chiaramente si tratta di un percorso che lei ha fatto anche molto travagliato, ma porca miseria, era su una sedia a rotelle e non abbiamo fatto nulla, con nessun titolo tra le mani, gli abbiamo dato il giusto conforto, sostenuta nell'allenamento, e lei ha osservato che non mangiando pasta, pane e pizza probabilmente era meglio. E così è stato. Ma io non mi meraviglio, perché di queste persone io ne vedo tante, tantissime. Di fatto io fondamentalmente da me accolgo più persone che hanno, definisco io, una sana curiosità, più che già le conoscenze e la voglia di allenarsi, perché con le conoscenze e la voglia di allenarsi puoi farlo anche da un'altra parte. Mm. E quell'argomento un po' dibattuto, della difficoltà ad avere risultati senza assumere una certa quantità di carboidrati, o a un certo livello, no? Viene detto che però andrebbero Sì, assunti almeno, ma tu cosa ne ma pensi? allora io penso, io prima di dire la mia personale esperienza, che ho già raccontato in molti, per molti dico un'altra cosa. A parte le migliaia di atleti che viaggiano in cosiddetta chetosi, usando solamente i grassi, tra cui Joel Santos, un pugile, un professionista che intervisterò da Mm. poco, 12 anni fa per la quinta volta il titolo. E quando si tratta di pugili, uno sport in cui è necessario avere per la propria categoria di peso il massimo volume muscolare, la massima resistenza, la massima potenza, la massima velocità, la massima caratteristiche psicologiche per poter sostenere la battaglia, il massimo di tutto. Quindi non voglio demonizzare nessun altro tipo di sport, ma di fatto conosco calciatori, nuotatori, ciclisti, persone che hanno intrapreso una strada differente,
che non è in primis quella che li ha stracondizionati, perché specialmente negli sport di resistenza, io sento di atleti che dicono non posso se non consumo 12.000 Mm. calorie dove includono pacchi di biscotti e mezzi chili di pasta, non riesco a non avere le energie. E per forza stai dando al tuo corpo una benzina fluibile in Eh, pochissimo tempo e continuazione, per cui il tuo corpo non è neanche biologicamente adatto ad adoperare. Perché invece non provi? E ora io qua non do indicazioni, però personalmente entro nel personale, dico, beh, io a digiuno fare 2 ore di pesi, 2 ore di pugilato, o 4 di solo pugilato, o andare a lottare come ho fatto la settimana scorsa per un paio d'ore con dei bravissimi professionisti. Lo faccio a digiuno e nell'arco della mia finestra temporale avrò consumato 200 grammi, 250 grammi di soli grassi. mm. Quindi l'unica cosa che posso dire è questo. Se volete potete mettermi una telecamera fissa qui sulla testa e monitorarmi, perché la gente dice che non è possibile che li mangio di nascosto. E la cosa mi diverte, ma invece è scientificamente dimostrato che i processi di neoglucogenesi derivati dalle proteine, il volume stesso molto alto delle proteine, crea dei meccanismi per i quali poi il corpo è in grado di... Io non entro mai in tecnicismi, proprio per non entrare nei Sì. dibattiti, lo lascio ai professionisti. Hai Io dico visto personalmente, l'esperienza, insomma. esatto, dico io, l'unica cosa che posso dirvi è che ho 47 anni, peso circa 80 kg, sono alto 1,76 m e sono in forma, alleno per delle ore, mangio 2 volte, mangio solo la carne e i grassi Sì. e le uova fresche quando ce li ho. Parlami un po' della tua esperienza atletica, dei Allora, tuoi... io ho iniziato a giocare a rugby all'età di 11 anni. Mm. Mi piaceva, abitavo in un paese in cui anche il preside della scuola, dove io appunto facevo le scuole medie, era il presidente della squadra rugby del Capoterra, e quindi ebbi modo di incominciare a giocare a rugby nel Capoterra. Ho giocato fino all'età di 17 anni, facendo fino alla selezione della nazionale juniores. Quando ho fatto il militare, l'ho fatto nel gruppo sportivo del Pumas, anche se l'ho fatto poi facendo il bagnino. Ecco, come privilegio mi fu concesso quello, niente di inerente allo sport. Quando conclusi, molto appassionato anche di pugilato, incominciai in una conosciuta e famosa accademia pugilistica che c'è a Cagliari con un noto maestro locale, il pugilato. Ho praticato il pugilato per almeno 12 anni, ho combattuto da dilettante, poi mi sono dedicato alla lotta libera. Nel frattempo feci anche una gara regionale di bodybuilding. Comunque fondamentalmente sono un grande appassionato di sport, perciò di ciò che era lo sport che con l'individuale aveva a che vedere con la prestazione funzionale e anche estetica, perciò passando dal pugilato al bodybuilding, ecco, per così dire, era l'esperienza che volevo maturare per capire come funziona questo macchinario che mi è stato dato in dotazione. E quindi la mia curiosità ha fatto il resto. Ma tutto questo percorso io l'ho fatto a carne rossa e grassi. Chiaramente ho provato a mettere le patate, il riso, gli sgarri, tutte le situazioni, gli yogurt, le ho provate tutte ovviamente. Sono stato persino vegetariano per 13 mesi. Questo sempre per via della mia estrema curiosità. Quindi nell'arco Senti, di tutti questi... Sì, cambiamo un attimo argomento. Mi avevi parlato, avevamo parlato in un incontro di quel fatto interessante che tu hai conoscenti, amici che hanno bambini piccoli e per cui puoi dire o raccontare l'esperienza che hai potuto vedere sì, riguardo a assolutamente. un'alimentazione anche nei bambini più piccoli con questo tipo di caratteristiche. Mi vuoi dire Posso... qualcosa? Sì, assolutamente, è una cosa molto bella, oltre che interessante, molto bella, la definisco bella da dire, dottor Zennaro. A parte che questo feci un video, io nel mio canale ci sono da pochi mesi, come lei sa, però feci un video che fu proprio forse uno dei primi con il quale uscì, che oltretutto ora ha raggiunto quasi 2 milioni di visualizzazioni, perché io lo intitolai La prima famiglia carnivora in Italia. Perché?
perché quando io aprì la palestra qui da me nel mio terreno, qui dove vivo io, uno degli atleti che venne, che poi diventò anche il mio amico, è Saverio, un ragazzo che arrivò da me, cicciottello, sempre con mal di schiena, un ginocchio gonfio, con l'influenza stagionale e tutta quella serie di problemi. Tra l'altro un ragazzo trentenne, quindi vedendo, però lui aveva un passato atletico, quindi aveva già questa predisposizione, chiamo io, alla sana curiosità. Vedendo il mio stile di vita lo ha imitato. Niente più contagioso dell'esempio. Giustamente lui ha esteso la stessa pratica fatta di carne, uova, pesce, grassi saturi, burro, ghee, cos'altro, qualche formaggio dal latte crudo occasionalmente e comunque niente frutta e verdura, perché lui stesso osservò su se stesso che che la frutta lo infiammava moltissimo. Questa pratica si è estesa al resto della famiglia, quindi alle Mm. sue due figlie piccole al tempo di circa 5 anni e alla moglie. E poi nel frattempo rimase nuovamente incinta, nacque una terza bambina che a quel punto nacque direttamente in questo contesto alimentare. Tant'è che venne svezzata passando direttamente dal latte materno al brodo d'ossa, al tuorlo d'uovo, al fegato crudo, alla carne, al pesce, a tutte le cose che già normalmente in quella famiglia da qualche tempo ormai si adoperavano Mm. mangiando. Non ci sono bambine più sane e più forti. Ora queste bimbe di circa 12 anni, insomma, hanno gli addominali fuori, mi fanno 6-7 ripetizioni alla quadra bar con 70 kg. Non le fanno le bambine normali, una cosa del genere. Non Certo. hanno tutti quei denti perfetti, vedono, stanno benissimo, non si ammalano, né crampi, né quello, né l'altro. Certo, prendi freddo, giochi, ti asciughi il sudore addosso, ti può venire una freddura, il sistema immunitario deve formarsi dei bambini, ma non prendono medicine, non si ammalano, non prendono la tachipirina, ecco voglio dire, mangiano sano, pulito. Viene contestato, ma senza le fibre cosa? Non è vero, noi possiamo testimoniarlo personalmente, non è mai un problema di stitichezza, sai, tutte quelle cose che ormai sono normali per i bambini. Cioè, vede il pediatra è normale, io lo vedo perché molti dei miei atleti hanno figli, qualcuno non persegue correttamente o pienamente, diciamo, un'alimentazione pulita, oltre che Mm. per sé anche per la famiglia, e vedo bambini con problemi incredibili, psoriasi, cose, bambini che però mangiano pizzette, tramezzini e bevono Coca-Cola. Ovvio, ovvio. E invece per anziani come me, ne hai che segui? Che cosa Beh, ci dici? allora io innanzitutto, come ti dicevo, sono cresciuto con i nonni e bisnonni, quindi da un certo momento in poi, avendo anche io maturato anche delle conoscenze, delle consapevolezze, ho avuto modo di poter seguire la mia dolce nonnina, quasi centenaria, con un'alimentazione sana, pulitissima, di carne, grassi, dove lei ha concluso bene il resto della sua vita addormentandosi. Mm. Poi la figlia, mia zia, che vive con me da 10 anni, settantenne, l'ultimo periodo, perché io avevo viaggiato tanto, un po' assente, e quindi anche lei condizionata dalla televisione e dall'alimentazione occidentale, l'includimento di alcune tipologie di schifezze da supermercato le hanno portato a riniti, gengiviti, metacarpi gonfi, mani che non riusciva a chiudere, dolori continui, raffreddori stagionali. Cosa che invece poi, una volta che è tornato a vivere con me, chiaramente io da buon capofamiglia, perché il capofamiglia deve essere anche il nutrizionista di famiglia, ha incluso nella sua alimentazione le stesse identiche cose che mangiamo anche noi. Non c'è ottantenne più sana, più grintosa e più in forma di lei. E che tipo di allenamento proponi per quest'età Io lo così chiamo, avanzate? sì, lo chiamo, lo dico sempre anche a lei, gli dico, beh zia, oggi è arrivato l'ora dell'allenamento del guerriero a riposo, eh? Nel senso che comunque essendo un guerriero già anzianotto deve fare le cose un pochino più moderate. Quindi la mattina lei adesso per abitudine innanzitutto si sveglia col sole, abbiamo il terreno, esce, ma lei anche se non ha passeggio del terreno si affaccia direttamente fuori dalla sua porta finestra verso il sole,
si fa lo stretching che gli ho insegnato. Poi, ad esempio, quando lei trasporta delle cose lungo il terreno, delle volte glielo chiedo anche proprio per includerlo come esercizio, del tipo, zia, mi dai una mano a portare questa legna da qui a lì? Ovviamente un carico eventuale di legna o qualunque altra cosa è adeguato al fatto che si tratta di una donna ottantenne. Però lei prende la legna, il carretto, cammina, fa i suoi passi, si inchina, raccoglie una pietra, la appoggia su un carretto, si sposta. Insomma, non tutti i giorni, perché altrimenti sarebbe anche troppo, però già nell'ordine di un giorno sì, un giorno no, un giorno sì, due no, fa del bel movimento, stretching tutte le mattine, una vita sana, si ossigena, respira, dilata le braccia verso il sole a piena polmoni dopo aver mangiato delle uova a colazione. Certo, perché l'alimentazione è la base, È poi quello, è la da lì base. può nascere anche un'attività fisica adeguata. Ma io in effetti posso raccontarti anche la stessa cosa, perché una decina d'anni fa, quando ho cominciato a cambiare il mio tipo di alimentazione, ho risolto dapprima dei problemi di salute, perché erano fondamentalmente quelli che mi hanno spinto a cercare di capire cosa ci poteva essere che mi poteva aiutare, insomma, a cambiare. E i problemi di salute erano tanti, non gravissimi, però parecchi, dalla pressione arteriosa, alla psoriasi, ai problemi articolari, a un po' di addome dove si è accumulato un po' di grasso, mal di testa frequentissimi, ma 2 o 3 volte alla settimana dei mal di testa Intossicato, sì. certamente. Tutti questi tipi di patologie sono praticamente risolte. Sì. E il tipo Verissimo. di allenamento che ho incominciato a fare, perché fino ad allora sinceramente niente di che, è stato un po' dedicarmi a aumentare un po', a fare un po' di ipertrofia muscolare, per quello Sì, che riuscivo a... è la cosa migliore comunque, perché in ogni caso poi la struttura ormonale, specie di un uomo, viene sostenuta e mantenuta meglio con lo stimolo della muscolatura e degli esercizi atti al suo sviluppo. Io, le persone che vengono da me di età compresa dei 60, 70 verso gli 80, io li metto sotto i pesi adeguatamente, però li faccio fare. Mi faccio muovere i pesi È per le spalle, per fondamentale le quello. braccia, sì, sì, Certo. tiene la macchina biologica più funzionante, chiaramente sì, quindi sì, fa bene, è giusto. E quali sono le cose che vedi che praticamente bloccano, fermano persone che iniziano a fare una dieta carnivora? Se hai visto dei cedimenti o dell'abbandono su questo? I cedimenti sono, come si dice, sono diversi, sono diversi livelli. Il primo su cui sbattono tutti quanti, perché tutti derivano da un insieme di condizionamenti talmente profondi che arrivano anche da così tanto tempo, cioè sono almeno le ultime 2 o 3 generazioni che hanno subito dei forti condizionamenti. Poi dall'avvento della televisione in poi è evidente, tutto il business è basato per la vendita dei prodotti, in questo caso in buona misura alimentari. Quindi il primo condizionamento è del fatto che si tratta di persone che sono cresciute con il concetto di latte, biscotti a colazione fa bene, la pasta è necessaria, la pizza fa pure, insomma, quindi dentro quest'idea è a volte il primo, solo che i livelli di coscienza delle persone sono differenti. Quindi diciamo che la prima categoria che proprio è completamente nel limbo non riesce a spuntare col naso. Poi ci sono quelli che riescono a rendersi almeno conto, cioè non sono così profondamente disturbati dalla dissonanza cognitiva e riescono quantomeno ad osservare che chi glielo sta dicendo talvolta è o un suo pari età o di gran lunga più vecchio come me, e siamo io, mia moglie, i figli, le zie, tutte in una condizione fisica che dimostra
quantomeno qualcosa. Quindi almeno quelli dicono, beh, però in effetti, no, incominciano a mettersi qualche dubbio e quindi quelli devono andare incontro poi a ciò che biologicamente il corpo gli richiederà sotto forma di dipendenza. Non è semplice, però solitamente quello che smuove le persone sono o un problema di salute oppure avevano la capacità coscienziale già di connettersi ad un'altra frequenza di comunicazione e dire ma vuoi vedere che forse mi hanno preso per il culo qualche volta? E allora a quel punto lì io trovo anche uno spiraglio e dico beh signori rifletti un attimo e allora gli do qualche indicazione per arrivare a quello che incontro le persone sono chiaramente i condizionamenti. Poi se una persona si è perché purtroppo c'è da dire una cosa, dico questa e poi sto anche zitto. I condizionamenti che subiscono le persone sono talvolta così forti che anche davanti all'evidenza massima e anche davanti ad una malattia mortale non li smuove dall'incuriosirli a dire al punto in cui sono adesso mi tento il tutto e per tutto. Niente, neanche a quel punto. Quindi ho potuto osservare che ci sono categorie profondamente dormienti verso una classe di categoria più risvegliata e di questi tempi si incomincia un attimino a notare di più, che poi per me risvegliato significa è evidente che la natura ci ha dato dei dettami abbastanza logici, no? Quindi su quello cerco di incentivare le persone affinché superino gli step della Senti, disintossicazione. un'ultima domanda e poi chiudiamo. Cosa mangi in un giorno tipo? Facci un pochettino un Ho una quadretto finestra della tua giornata tipo. Ho una finestra temporale solitamente che va dalle 7 del mattino alle 19, entro la quale posso mangiare 2 o 3 volte e può includere dai 500 grammi di carne ai 100 grammi di grasso al chilo e mezzo di carne e ai 30 tuorli. Cioè, fondamentalmente io è quello che mangio come volume settimanale un po' che osservo, perché ci sono giorni che mangio molto meno, però ci sono giorni che mangio anche un po' di più. Faccio semplicemente seguendo ecco così il corpo, però solitamente mangio Quindi tuorli. non fai calcoli esatti. No, non ne faccio niente. Ti posso dire che, ad esempio, sono 3 o 4 giorni, guardo di lì perché hanno portato le uova, sono 3 o 4 giorni che mia moglie recupera uova fresche, buone, ben allevate, senza mangimi, e per 3 o 4 giorni avrò mangiato almeno 60-70 tuorli d'uovo, forse anche 80, probabilmente sì, sicuramente 80 li ho mangiati nell'arco di questi giorni. Poi adesso magari incomincia un altro periodo, non ci saranno di nuovo le uova fresche così buone. Quelle del supermercato è raro che le mangio, può capitare, ma non le mangio quasi mai, perché mangio la carne. Alla fine mangio la carne, 2 volte al giorno mangio la carne. Bella grassa, a sazietà e boh, non faccio altro, non calcolo nient'altro. Io e mia Certo. moglie lo stesso. Senti, come fanno a trovarti chi ti vuole vedere nei social? Beh, Dove ti io adesso trovano? sì, ho aperto un canale, seppur non da moltissimo, Istruttore Sardo. Nel canale di Istruttore Sardo noi pubblichiamo quello che quotidianamente di volte viene così vissuto tra la natura, il buon allenamento e l'alimentazione sana. Non c'è assolutamente niente di preparato, nessun interesse specifico. Di fatto il canale Istruttore Sardo è nato proprio perché il mio socio è lui che mi ha conosciuto per caso e mi ha proposto, ma no, dai, mostriamolo in un'epoca, in un'era in cui si incomincia a parlare di queste cose, tu lo fai da 30 anni prima, dai, che è simpatica come cosa, diciamolo, vedrai che potresti trovare dei riscontri positivi. Di fatto lei è uno di questi. Perciò chi mi vuol trovare sul canale Istruttore Sardo di Instagram è in grado di beccarmi lì in tutti i miei video. Benissimo, Thomas. Senti, mi ha fatto molto piacere questa conversazione Grazie, anche a me e direi molto. che alla prima occasione cercheremo di ripetere e introdurre qualche Certo, novità magari, va che nel bene, senz'altro, frattempo con dottor Gennaro. l'esperienza ha tirato fuori.
Va Ti bene, io la saluto. ringrazio di avermi invitato. Grazie, molto gentile, Grazie a grazie a te. tutti. Ciao caro, ciao.